Musica Guarda il casino che hai fatto eh allora la pallina dove l'hai buttata Perdi tutto, stai perdendo tutti i giochini Hai fatto un casino, adesso come arriva la nonna dopo ti si guida lei Ti dà lei dopo Guarda Hai ribaltato tutto qua Ah non si fa così eh Brava, brava Apri giù le porte Mangia un po' di crocchini vai Mangia un po' di crocchini viva viva Perché non mangi i crocchini Dai, mangia un po' di crocchini Vai a mangiare i crocchini viva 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 Mangia un po' di crocchini Guarda che c'è un mostriciattolo Guarda, chi è questo Uuuuh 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 Mi faccio tutti i miei piani brutti brutti Uuuuh Mangia un po' di crocchini Perché non mangi i crocchini viva viva Basta che spengo la luce che si dà fastidio Ciao, viva viva Dove sei? Cosa fai? Dove lo porti? Vedi che dopo ti si incastra il filo lì Non ce la fai a portarlo in giro Ancora Avanti e indietro Avanti e indietro Ah ti si è incastrato nella porta Vedi? Ah vedi? Vedi? Qua Te lo tolgo io Vai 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 Dai riporto Vai Vai Adesso ho intenzionato di andare avanti tutta la notte così Tutta la notte avanti e indietro Portarlo in giro Io non lo voglio A una certa ora voglio andare a dormire viva viva Guarda anche il telefono Dice che non prende più a fuoco Ecco Poi Ritorno E brava Avanti e indietro Avanti e indietro per fare un altro giro sì sì mi farei fare un altro giro adesso come si fa anche quello il filo di ferro ti fa male ok diventa la mangiare non è buona la mangiare dai portare in giro è quello il manco è inutile che porti i poveri di manico ai portare in giro e via devi fare il giro ma addirittura casino dai riporterò di là su quello il manico posto finito il gioco ogni altra notte lui fare c'è una topolina una topolina che si è infilata non so come ha fatto ma mi piace dormire sotto le coperte insieme a me e lei si è già preparata tanto detto tra poco va a farla danno io mi porto avanti e lei è andata lì sopra tranquilla e tutto girato adesso c'è la testa lì e poi la coda raggiù c'è la coda adesso la faccio dormire ancora io ci metto un po per andare a dormire quindi meglio che fa la nana sola lì più piccolina lei lì c'è la testa questa è la testa e qua c'è la coda alla coda si vede c'è una coda viva viva questa cosa